Ciao amici di Music Off, in questo video parliamo del Boss Cube Street 2. Allora, il progetto del Cube Street come proprio prodotto sul mercato di Boss nasce specificatamente per il mondo dei buskers, no? Per tutti quelli che vanno a suonare per strada e quindi per tutta quella serie di persone che ha bisogno di un oggetto da trasportare in mobilità che pesa poco, che però abbia un buon volume, che si sente insomma un oggetto che renda la vita del musicista in giro molto più facile. Ecco, tra le caratteristiche che ho appena nominato, chiaramente capiremo bene che questo prodotto, come vedremo, può essere in realtà secondo me anche interessante, per esempio per chi sta a casa, per chi magari è un cantautore e magari suona sia la chitarra acustica che la chitarra elettrica, canta anche, appunto, come detto, oppure semplicemente un chitarrista che non ha troppe pretese, che suona veramente per passione, magari a un livello anche amatoriale, semiprofessionista, che ha bisogno a casa di una piccola piattaforma, per giocare, tra virgolette, anche per studiare, e considerando appunto il costo di questo prodotto, secondo me, appunto, anche il suo prezzo fa sì che si possa rivolgere a un ventaglio di musicisti abbastanza ampio. Allora, iniziamo a guardare come sempre le connessioni. Sul retro troviamo un ingresso combo dove possiamo collegare sia jack che XLR, quindi o strumenti oppure microfoni, un altro ingresso chiamato Guitar e Mic, dove appunto possiamo collegare o una chitarra, standard con un cavo classico jack, oppure con un cavo jack XLR anche un microfono. Poi troviamo un iCube Link aux-in che ci può servire sia semplicemente per mandare delle basi, per esempio da un tablet, da uno smartphone, da qualsiasi dispositivo esterno all'interno del Cube Street, e ovviamente tutto quello che mandiamo sarà riprodotto attraverso il Cube Street, oppure sempre con la stessa porta, con un mini jack però a 4 poli, possiamo far funzionare il Cube Street come un'interfaccia audio per il nostro smartphone, quindi sostanzialmente per fare un video con l'audio del Cube Street. Poi troviamo un line out che al momento è collegato perché è quello che sta registrando tutto quello che farò in questo video con la chitarra, quindi tutto quello che sentirete è assolutamente il suono del Cube Street e quello che sentireste se voi registraste la vostra performance attraverso questa uscita. Poi troviamo un'uscita cuffie o rack out a mini jack, poi troviamo due switch per dei foot switch. Mi intrufolo un po' in questa parte di video per dirvi cosa fa un foot switch collegato al Boss Cube Street 2. In questo caso si tratta di un FS6, quindi uno switch doppio, collegato con un cavo TRS alla porta switch 2 in questo caso, ma si può usare anche la porta switch 1. Ecco perché spieghiamo questa cosa, perché collegandolo a switch 1 ci riferiamo al primo canale, quindi andiamo a controllare delle funzioni del primo canale e possiamo appunto gestire la parte di harmony, quindi inserirla o disinserirla, e la parte di reverbero, quindi andare a controllare queste due funzioni. Invece collegandolo a switch 2 possiamo gestire o il looper su B, quindi andare a fare play, stop e cancellare quello che abbiamo fatto, quindi come sempre Boss ci ha abituato con i suoi looper. Lo possiamo anche vedere velocemente, per esempio se io premo una volta B si illumina, come vedete, la spia di rec, premo di nuovo e stiamo andando in play, come vedete. A questo punto, se io voglio stoppare, basta premere 2 volte l'interruttore, la spia play lampeggia, il suono si è interrotto e il lampeggio ci fa capire che abbiamo a disposizione una cosa registrata, quindi c'è una memoria e la possiamo andare a rimettere in play, volendo, andando a rischiacciare una volta. Arrivato in stop premendo 2 volte, se voglio cancellare tutto quello che ho fatto, basta tenere premuto. I 2 LED lampeggiano e abbiamo cancellato tutto. Con l'altro pulsante invece possiamo andare a controllare chorus o delay, quindi a seconda dell'effetto scelto possiamo andare a inserirlo o disinserirlo, quindi una doppia possibilità di utilizzare questi 2 switch, uno per ogni canale, quindi ogni musicista potrà avere la sua dose di personalizzazione e di looping anche sullo switch 2. Torniamo al video. Troviamo il modulo Bluetooth della Boss che è opzionale su questo prodotto e serve a poter controllare altre funzioni appunto di questo amplificatore, ma chiamarlo amplificatore è riduttivo, di questa piattaforma, così come possiamo mandare via Bluetooth dell'audio dal telefono o dal tablet, quindi siamo sullo smartphone, anziché collegare il cavo all'aux-in proprio con il cavo fisico, possiamo mandarlo anche in streaming, quindi vi ripeto, questo modulo è opzionale. Poi troviamo un'uscita USB con cui possiamo andare a riprodurre o registrare appunto quello che succede nel Cube Street. E poi troviamo la classica presa di alimentazione, quindi questa è la panoramica delle connessioni del Cube Street.
Adesso passiamo al pannello frontale, per voi che vedrete il video, anche se in realtà non è frontale, ma è superiore, diciamo, è posto sul top del Cube Street, e il Cube Street, diciamo, nasce con una inclinazione, quindi c'è i due coni, che sono due speaker da 6 pollici e mezzo, che guardano un po' in alto, sono inclinati, quindi questo proprio perché è pensato appunto per busker e in generale, ripeto, anche per chi vuole avere un utilizzo, un confronto proprio diretto con questo strumento, con i coni che idealmente guardano le nostre orecchie. Allora, sul pannello frontale troviamo tanto il primo selettore fra mic e instrument del primo canale, poi troviamo volume del primo canale e armonia del primo canale, perché all'interno il Cube Street ha anche un harmonizer che permette sia ovviamente in partenza di essere su off, sia permette di generare una voce, arriva fino all'unisono, poi di avere un'armonia alta e poi di avere un'armonia ancora più alta. Quindi sostanzialmente abbiamo diverse opportunità sul primo canale. Il detect, diciamo, dell'armonia, quindi in base a cosa poi, diciamo, il software del Cube Street gestisce e crea le armonie, lo fa in prima istanza in automatico, quindi ascoltando quello che arriva dal guitar input, lui in automatico sceglie le note giuste da far suonare. In alternativa possiamo anche settarle qui. Come vedete ci sono tutte le note e possiamo appunto settare. Come faccio a farlo? Da questo pulsantino qui, per esempio, io posso selezionare automatico, oppure tenendo premuto entriamo in modalità red, come si vede, e poi possiamo andare a scegliere la nostra tonalità. Quindi questa è una cosa interessante, perché insomma io fino adesso un dispositivo così piccolo che avesse anche un piccolo harmonizer all'interno non l'avevo visto, e secondo me per chi fa busking, ecco, è una cosa veramente veramente interessante. Poi troviamo la sezione, diciamo, di equalizzazione del primo canale, quello con l'ingresso combo, e quindi troviamo bassi, medi e alti, e il reverbero dedicato a questo canale. Quindi una prima panoramica appunto fatta su questo primo canale, che al momento non usiamo perché utilizziamo chitarra, quindi entriamo diretti nel canale Guitar Mic, che è il secondo, che è questo qui. Allora, l'accordatore è al centro, lo possiamo tenere premuto e è in comune per entrambi i canali, quindi diciamo manda in accordatura entrambi i canali, sia quello mic instrument che quello guitar mic. Ovviamente questa cosa fa sì che se abbiamo collegato entrambi i canali, se andiamo in modalità accordatura si muteranno entrambi i canali, quindi questo è bene saperlo. Poi troviamo appunto la sezione dedicata al secondo canale, guitar mic. Allora abbiamo un classico equalizzatore a 3 bande, la possibilità di scegliere fra chorus e delay, reverbero, la scelta della tipologia di amp, adesso li esploriamo un po', gain e volume. Allora io direi che iniziamo ad ascoltare qualche suono, ci mettiamo su chitarra acustica come siamo ora, su normal, alziamo un po' il volume, effetto a 0 e ascoltiamo che succede. E questo è il suono dell'acoustic guitar normal. Possiamo andare su bright, oppure possiamo andare su wide. Come sentite sono 3 suoni differenti, quindi possiamo andare sia, diciamo, a rendere più brillante una chitarra magari scura, possiamo lasciarla inalterata, oppure inspessire magari il body della nostra chitarra. Quindi abbiamo a disposizione 3, diciamo, semplici scelte per andare a, diciamo, fare un tuning a grandi linee del nostro strumento. Chiaramente questo tipo di opportunità che abbiamo su una macchina così piccola è assolutamente comoda, magari rispetto a un'altra opzione dove possiamo solo collegare la chitarra e regolare il gain. Chiaramente l'equalizzatore è attivo, quindi per esempio torniamo su normal, quindi idealmente ci mettiamo in flat e sentiamo come lavora l'EQ.
Anche questo interessante, funziona bene, chiaramente non possiamo pretendere la chirurgia, tra virgolette, di un sistema di equalizzazione, magari di un ampli più costoso, di un sistema in generale per chitarra più costoso. Chiaramente, essendo una macchina all-in-one, abbiamo a disposizione un classico 3 bande, ma mi sembra che siano abbastanza tarate bene, soprattutto le basse, secondo me è centrata benissimo, le medie anche, le alte forse sono un pelo troppo sensibili, quindi infatti sentiamo che come le alziamo anche poco poco, diciamo il suono ne risente. Chiaramente non è una cosa negativa, semplicemente ha una grande sensibilità. Anzi, dal mio punto di vista, è una cosa buona perché magari con strumenti molto scuri, per esempio, c'è bisogno, diciamo, di abbastanza ciccia per schiarirli. Quindi sicuramente è una cosa interessante. Ascoltiamo per esempio anche il chorus. Chi mi conosce sa che non amo particolarmente questo tipo di effetto, ma ovviamente dobbiamo farlo ascoltare perché sul device c'è, lo ascoltiamo. Poi ecco, per me per esempio il chorus sulla chitarra acustica è la massima espressione della cosa da non fare, però l'ascoltiamo insieme. Come sentite, appunto, più andiamo ad intervenire con il potenziometro e più aumenta il mix dell'effetto. Poi passiamo al delay ancora sulla destra. Ecco, come sentiamo, l'intervento secondo me di questo delay è abbastanza giusto perché è anche leggermente scurito, quindi c'è un high cut in alto e un low pass che dir si voglia, e secondo me ecco è molto musicale l'intervento di questo delay, non è un delay che va molto a diciamo disturbare tra virgolette il suono, e secondo me è una scelta molto saggia perché immagino che chi debba utilizzare uno strumento del genere possa avere bisogno di un delay di servizio. Chiaramente poi con l'app via Bluetooth si possono avere altri settaggi, altri parametri, ma in generale il settaggio, diciamo, attualmente di fabbrica non mi dispiace affatto. Allora, ascoltiamo anche il reverbero.
Come avete visto ho creato un suono con un po' di reverbero, un po' di delay, chiaramente non un po' di chorus, e abbiamo ascoltato un suono che secondo me, appunto, per la tipologia di macchina è assolutamente interessante. Con la scusa vi spiego anche l'output power, che in questo momento è ad eco, diciamo, per il mio comfort qui di ascolto, visto che sto anche registrando il video chiaramente con il parlato e sto anche monitorando quello che esce dal line out. Appunto, output power ha due modalità, max ed eco. Chiaramente, ecco, proprio perché questa macchina è rivolta al mondo dei musicisti da strada, con il massimo del valore di pregio che do a questa espressione, proprio perché ovviamente lo davo sottinteso, ve lo ricordo, questa macchina è sia alimentabile via alimentatore, quindi via corrente, ma anche a batterie, perché chiaramente, come vi ho detto prima, è pensata per essere portata da strada. Ecco, questa modalità output power ci permette di avere, diciamo, due livelli di volume massimo, chiaramente su max quello massimo, su eco quello un po' ridotto, ma ovviamente andando su eco possiamo andare ad aumentare ancora un po' di più la durata, diciamo, del funzionamento a batteria, quindi è una cosa sicuramente comoda. Siamo in questa sezione, quindi parliamo anche dell'iCube Link aux-in, che è il connettore che vi ho detto essere sul retro. Questo controlla appunto il livello di quello che mandiamo via mini jack. Allora, con la chitarra acustica abbiamo ascoltato un po' di suoni, direi di passare a quella elettrica, così ascoltiamo anche un po' di quell'altro mondo. Eccoci qua, siamo rientrati questa volta con la chitarra, il classico dei classici, una Stratocaster. Allora, andiamo con il selettore sulla parte dedicata alle chitarre elettriche, come indicato qui, e andiamo a sentire come suona il clean. Aggiungiamo un po' di reverbero. Classicissimo clean da chitarra. Passiamo a crunch. Ecco, quindi anche il crunch, insomma, siamo sul mondo dei classiconi,
sui suoni, mi sembra di capire, e anche qui, insomma, scelta secondo me azzeccata, perché si tratta di un prodotto tutto fare per tutti i gusti, quindi secondo me come scelta ci sta alla grande. Sentiamo anche il suono lead. Insomma, anche qui buona separazione delle note, timbro tutto sommato secondo me convincente per il form factor di cui parliamo e per tutto il mondo di cui parliamo per questo amplificatore, e appunto secondo me la piattaforma su cui siamo ci ricorda di avere a disposizione una vasta scelta di situazioni su cui andare a lavorare, quindi possiamo immaginare diverse formazioni musicali che possono giovare di questo amplificatore. Chiaramente parliamo sempre di duo perché abbiamo due ingressi disponibili, però sicuramente è interessante capire come in due ci si può interfacciare in diversi modi, due strumentisti, due cantanti, un cantante e un musicista. Questo musicista può avere la chitarra elettrica, la chitarra acustica, anche con la chitarra elettrica possiamo avere un acoustic simulator che possiamo anche ascoltare. Allora, questo Acoustic Simulator sicuramente è in linea con gli Acoustic Simulator, insomma, sul mercato di questa tipologia. Ovviamente, dal mio punto di vista non hanno molto senso, perché secondo me se la chitarra acustica ha un ruolo molto importante, secondo me è sempre meglio portarsi la chitarra acustica. Diversamente, se la parte è veramente marginale, insomma, un bel suono clean, a mio avviso, sicuramente rende meglio di un Acoustic Simulator. Detto questo, appunto, vi lascio di nuovo riflettere su questo discorso della versatilità di questa macchina, del suo prezzo secondo me piuttosto interessante, delle funzioni importanti come il looper, come il funzionamento ovviamente a batteria, e chiaramente si può controllare lo stato delle batterie accendendo il Cube Street 2 tenendo premuto il tasto tuner. Quindi batterie, looper, un audio sicuramente di qualità, due altoparlanti a disposizione sul front di questo ampli, il Bluetooth che ci può far fare diverse cose, l'elevata interazione con gli smartphone in diversi modi anche qui, quindi possiamo tranquillamente magari fare una performance dal vivo per strada, quindi fare busking, o magari anche essere a casa, studiare o esercitarsi o suonare, insomma in generale con il Cube Street, e appunto con le varie possibilità che la macchina offre collegarlo al nostro telefono, farlo vedere come un'interfaccia audio e farci magari un video con l'audio che abbiamo con il Cube Street. Possiamo fare a busking per strada e nel frattempo fare una diretta, per esempio tutto con il telefono, con il tablet, con l'audio di qualità del Cube Street. Ecco, secondo me queste sono le, diciamo, una panoramica delle funzioni di questo prodotto. Spero siate stati bene questo tempo con me e con noi di Music Off. Come sempre vi invito a lasciarci un like qui sotto al canale se questo video vi è piaciuto, iscrivetevi anche al canale per guardare altri video come questo e guardare le live che Music Off tiene con cadenza settimanale, in realtà più volte a settimana, e ovviamente parlateci un po' nei commenti di questo prodotto, se l'avete, se l'avete provato, se vi può interessare per qualche motivo, se l'avete ascoltato in strada da qualcuno, ovviamente non questo, ma magari il modello precedente, perché questo è un modello nuovo, ma in generale, insomma, fateci sapere cosa ne pensate di questa tipologia di prodotto, appunto del Boss Cube Street 2. Io vi ringrazio e vi do appuntamento al prossimo video.